I cominciai. Poeta, volentieri parlerei a quei due che insieme vanno e paion sia al vento esser leggeri. Ed egli a me. Vedrai quanto saranno più presso a noi. E tu allor li priega per quell'amor che mena, ed ei verranno. Sì tosto, come il vento a noi li piega, mossi la voce. O anime affannate, venite a noi parlar, s'altri non niega. Quali colombe dal desio chiamate, con l'ali alzate, ferme, al dolce nido vegnon per l'aere, dal voler portate? Cotali uscir della schiera obbedito, a noi venendo per l'aere marigno. Sì forte fu l'affettuoso grido. O animal grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere perso noi, che tinghemmo il mondo di sanguigno. Se fosse amico il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace, poich'hai pietà del nostro mal perverso. Di quel che udire e che parlar vi piace, noi udiremo e parleremo a voi, mentre che il vento, come fa, ci tace. Siede la terra, dove nata fui, sulla marina dove il po discende per aver pace coi seguaci suoi. Amor, ch'al cor gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta, e il modo ancor m'offende. Amor, ch'a nullo amato amar perdona, mi prese di costui piacer sì forte che, come vedi, ancor non m'abbandona. Amor condusse noi ad una morte. Cain attende che a vita ci spense. Queste parole da lor ci fu porte. Quand'io intesi quell'animo offense, chinai il viso e tanto il tenni basso finché il poeta mi disse: che pense? Quando risposi cominciai: oh lasso, quanti dolci pensier, quanto disio me no costoro al doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro e parlai io e cominciai: Francesca, i tuoi martiri a lagrimar mi fanno tristo e pio, ma dimmi, al tempo di dolci sospiri, a che e come concedette amore che conosceste dubbiosi desiri? E quella a me nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria. E ciò sa il tuo dottore? Ma sa conoscer la prima radice del nostro amor, tu hai cotanto affetto? Dirò come colui che piange e dice: noi leggiavamo un giorno per diletto di lanciolotto come amor lo strinse. Soli eravamo e senza alcun sospetto. Per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scolorocci il viso, ma solo un punto fu quel che ci vinse.
quando leggemmo il disiato riso esser basciato da contanto amante, questi che mai da me non fia diviso, la bocca mi basciò tutto tremante. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse. Quel giorno più non vi leggemmo avanti. Mentre che l'uno spirito questo disse, l'altro piangea, sì che di pietate io venni men così com'io morisse, e caddi come corpo morto.